Il provvedimento del questore di Palermo, Leopoldo Laricchi, è stato notificato prima di un concerto in programma a Camporeale. Conteneva il divieto di cantare il brano Zio Franco dedicato al boss defunto, Franco Inserillo. Non è possibile eseguire brani di contenuto palesemente finalizzato all'esaltazione o alla celebrazione dei disvalori antigiuridici connessi con la criminalità di stampo mafiosa, era scritto nel provvedimento consegnato dalla polizia alla cantante neomelodica Daniela Montalbano. Intanto è arrivato un altro stop per Nico Pandetta, il cantante catanese che aveva dedicato un brano allo zio Salvatore Cappello al 41 bis da anni. Il questore di Rieti, Mauro Fabozzi, ha vietato per motivi di ordine e sicurezza pubblica il concerto in programma sabato prossimo a Poggio Mirteto. A Pandetta era stato vietato anche di esibirsi a Cipressa, in provincia di Imperia. Lo stesso Pandetta è stato destinatario la scorsa settimana di un daspo Willy della durata di un anno nell'ambito delle indagini su una rissa finita con sparatoria in un locale nella zona del porto di Catania. Per quella vicenda sono scattati cinque arresti. Per Pandetta non c'è stata alcuna misura cautelare ma l'artista è indagato per concorso esterno sul piano morale nel reato di rissa.